amavi amavi vivere circondato dal verde degli abeti svegliato dal cinquettio di passari irrequieti amavi i nebri arti del profumo dell'erba appena tagliata dell'erba bagnata amavi il bagliore dei lampi il frastono dei tuoni il soffio del vento estivo il frusciare delle foglie amavi il gelo che rendeva il mondo di cristallo e il sole che lanciava bagliore di corallo odiavi il gelo che spezzava gli alberi odiavi il rumore assordante dei rami neri rotti sotto il peso del disgelo amavi i campi arati gli animali al pascolo il crepuscolo i viali alberati amavi vivere